Witajcie moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. W piękny, słoneczny dzień. I dzisiaj przychodzę do Was z takim filmikiem dosyć nietypowym na moim kanale, ponieważ już od jakiegoś czasu bardzo wiele osób z Was prosiło mnie, abym nagrała jakiś filmik po włosku. No i tak, ja bardzo długo się przed tym wzbraniałam, ponieważ myślałam sobie po włosku bez sensu, bardzo mało osób go zrozumie i, i czemu miałby służyć taki filmik w ogóle. Mm, no ale z racji na to, że te prośby ciągle się powtarzają z waszej strony, mm, później ja nie wiedziałam właśnie o czym miałby być ten filmik, o czym bym miała do was mówić po włosku. No, i tutaj kilka z Was podsunęło mi pomysł, abym nagrała filmik, co znajduje się w mojej torebce po włosku. No i słuchajcie, nie do końca przekonana, aczkolwiek spełniam Waszą prośbę i ten filmik nagrywam. Więc teraz już pewnie możemy zacząć tak? Więc zaczynam mówić po włosku. <laughs> Vabbè, allora iniziamo. Ehm, ascoltate, la mia borsa. Cosa? Il film, cosa si trova nella mia borsa? Ehm, la mia borsa, come vi faccio vedere adesso, è grande. Si può dire anche che è enorme. Eh, la borsa normale eh, l'ha ricevuta dal mio marito, che mh, è successo l'anno scorso quando ha vinto in Super Enalotto 100 euro. E, e lo stesso giorno è andato al negozio, ha preso un regalino per se stesso e un regalino per me. Per me, ha preso proprio quella borsa. E, mh, allora, è grande. Io mi sono abituata a usare le borse grandi anni fa proprio quando è nata la mia figlia eh, prima usavo le borse mh, normali si può dire piccole no piccole però non piccoline piccoline normale normali. Eh, poi quando è nata la mia figlia dovevo portare sempre con me tante tante cose un altro pannolino per cambiare, salviettine, un vestitino per il cambio, um, biberon con qualcosa da bere, quindi avevo sempre tante tante cose um, da portare e per quello ho iniziato a usare le borse più, grande, più grandi um, e adesso vabbè vi faccio vedere quello che c'è dentro proprio adesso, adesso non uso più i pannolini per figlia, non porto più biberon però sempre si trova qualcosa da portare. Eh, allora, adesso iniziamo, no? Allora, apriamo la mia borsa. Pff, è così, guardate, tanta tanta roba che c'è dentro. Eh, vabbè, iniziamo. Allora, prima ci sono salviettine, quelle umide se Abbiamo le mani sporche o qualcosa sulla bocca? Si può pulire sempre. Usiamo queste della Kiko, che hanno proprio il profumo bellissimo, no? mi piacciono da morire. Poi, vabbè, abbiamo dentro quello che usa sempre ogni donna, penso. E dentro di qua abbiamo vabbè gel. Mm, antibatterico di Carex quando non abbiamo la possibilità di lavare le nostre mani, usiamo sempre questo. Poi, vabbè, una salsa, come si dice in italiano? Mamma mia, ho dimenticato: assorbente. Eccolo, allora, questo. Poi, io non porto mai con me tanti, tanti cosmetici, perché io non, non vedo quel bisogno. Allora, porto sempre con me crema per le mani, burro cacao per le labbra, eh, un altro lip gloss, quello di Essence, di solito c'è qua, eh, powder, eh, la cipria che sta per finire, la voglio proprio finire, è quella Dream Matte Powder della Maybelline e poi vabbè, la nospa e la nospa forte se abbiamo mal di pancia la, la prendiamo no poi cosa c'è qua eh, è una borsa ecologica proprio della della pampers per la spesa no? se vado a fare la spesa all'improvviso se mi capita di andare in un negozio ce l'ho sempre nella borsa la uso poi vabbè qua c'è ancora cosmetici cosmetici della Kiko però non sono miei, sono per voi che avete comprato nel mio negozio poi ci sono qualche documenti cos'è? Mm, è la fattura che ho pagato il nido e qua ci sono vabbè, i documenti del lavoro. E anche questo. Se qualcuno ha voglia di colorare, ce l'ho sempre qua con me. <ride> vabbè, i pastelli non li porto, però voglia di colorare, sì. Poi c'è ancora, buono sconto, da 20% della, del negozio di Disney. Poi la mia agenda. Mm, vabbè. I scontri, e ancora questo. Quando vedete cosa è scritto? C'è eh, una pazienza. È dal dentista della Carolina. Va bene. Poi abbiamo questo qua un po' sporco. Porta occhiali ai miei occhiali. Da sole. Mm, poi vabbè, tanti, tanti fazzoletti che sapete che ultimamente mm, eravamo un po' malate per quello che porto sempre una scorta di fazzoletti poi cosa c'è ancora? il mio portafoglio mm, normale cosa c'è il foglio della, della Carolina dal nido cosa devo portare mutandine, malettina, canotta intima allora questo che devo preparare e portarlo oggi Vabbè, sono i guantini della mia figlia con Elohiti. Vabbè, qua ci sono le calze anti scivolo di Carolina. Poi sono i cioccolattini, quelli con il caffè, che mi piacciono da morire. Quando... Li mangio anche quando non ce l'ho il sonno niente. Perché sono con il caffè abbastanza forte, con l'espresso. Però mi piacciono sempre. Mm, poi c'è qualche foglio, ah, yeah. tipo pubblicità. Poi ci sono: cosa c'è? Questa è ricarica del mio telefono, di Win, ancora scontrini. Mm, sono le cuffiette per il mio telefono e il mio telefono è Samsung. Poi cosa c'è ancora? Ah, pen Drive, eh, la mollettina, eh, questo per eh, non legare i capelli, della Carolina sempre. Allora, cosa c'è ancora? Un'altra mollettina, eh, la matitina di Ikea. Mm, poi ci sono ancora due animaletti sono i pony che la Carolina adesso è innamorata proprio di pony, poi vabbè, è innamorata di tutti gli animali. Quando vado a ritirare dal nido, ritirarla dal nido, devo portare sempre con me un animaletto e di solito è un qualche o pony o proprio qualche cavallo, tipo questo, no? Tipo, vabbè, altri cavalli che c'è, li ha tanti, no? E basta. Qua è vuoto. Ah, vabbè, ci sono ancora. Vabbè, è già vuoto. Oh, le pastiglie per la, per la gola. Qua ci sono ancora due. Basta. <coughs> è vuota la mia borsa. Qua. Vedete? Vedete che è vuota. E poi c'è ancora una tasca qua indietro. E qua cosa c'è? c'è altre pastiglie per la gola tipo il in verde poi ci sono le caleca per la carolina qua cosa c'è ancora qua c'è un euro che lo porto sempre qua in tasca quando vado a fare la spesa ce l'ho sempre un euro per il carello no e poi una cosa vi faccio vedere una cosa molto personale che ho ricevuto dalla mia sorella quando sono uscita dall'ospedale, adesso no? tre mesi fa, lo sapete. Quelle persone che, che seguono il mio canale lo sanno quello che è successo. e La mia sorella mi ha regalato questo. Si vede? Si vede, penso, no? E, vi dico in italiano, è in polacco, vabbè. Agno Odwagi. E vi leggo questo che è scritto qua, allora sono parole di Paolo II, il nostro papà. Ah, vi leggo in polacco perché voglio che tutti capiscono, perché sono bellissime parole. Więc kochani, powiedziałam Wam, że to przeczytam Wam po polsku, ponieważ chciałabym, aby każdy to zrozumiał, bo to są naprawdę przepiękne słowa. E, odwagi. Mm -hmm. I później są słowa Getego. E, jeśli jest coś, co możesz zrobić, albo marzysz o tym, zacznij to robić. Śmiałość ma w sobie geniusz, moc i magię. I później są słowa anonimowe to Twoje wybory, a nie przypadek wpływają na Twoje życie. Nie podążaj wydeptaną ścieżką. Zamiast tego idź tam, gdzie nie ma ścieżki i Ty zostaw ślad dla innych. Jest to mój anioł odwagi, który jest zawsze ze mną w torebce. Czy mi dodaje odwagi? Nie wiem. Aczkolwiek bardzo mi się te słowa podobają. Od kiedy go dostałam od mojej siostry, jest zawsze tutaj ze mną. Okej okay, kochani, i to by było wszystko. Mam nadzieję, że filmik przypadnie Wam do gustu. Teraz pożegnam się jeszcze z Wami po włosku. Buziaki i do następnego filmiku. Allora, è così come ho detto in polacco. Vi ringrazio per guardarmi. Spero che questo video vi piaccia. Ci vediamo fra un po. Bacioni, ciao ciao!